Siamo due, due team eh? Siamo due, due team si Diti io vado più avanti e prendo qui Ho già una R, ho già una R Ho un po' No no c'è una pistola sotto eh, io non c'ho niente Non c'è un dazio? Caccato uno, bianchissimo, uno qui 67, uno Morto uno 71 Sto qui fuori, sto qui fuori Io ho solo l'arma di merda, te lo dico Andiamo insieme, vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Sotto? È bianco? Ma ma proprio stai con quella merda Uno sotto di me raga C'è una da eh, ho vinta Siamo, si stiamo scannando raga Cappiamo un attimo, andiamo a sinistra Nella city qua Uno di vita Uno di vita, uno di vita Uno di vita là sotto Uno di vita là sotto Uno di vita là sotto Un morto di player qua a sinistra eh Io sto andando eh raga, io sto andando Sì Sì ce l'ho io, ce l'ho fatta Madonna mi ha ucciso Cioè Uno di vita, scappa Devo curarlo, devo aiutare Arrivano, arrivano Riuscite? Mi riesco No, no, no Zid the fighter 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 Andatemi se potete Allargatevi, allargatevi Sono dei bot Allargatevi Tranquillo, tranquillo Ma non ti vedono Cioè Tu allargati Ma sono dei bot assurdi Quello non l'abbiamo in video no? No No, no, no Allargativi Però c'è il martello Ho visto quello Vediamo se c'è bush Niente Sto arrestando Sto arrestando Se vuoi potreste Vieni non mori Fami mori pure tu No, no L'ho croccato Non fate rinversare Avete vinto Ok, il fight Ma quanti sono loro? 2 2, 3, 2, 3 Zid the fighter Te lo dico io, te lo dico io Se puoi fare qualcosa Mi sei arrivato da me, per favore Oh, non arriva nessuno Anzi, quello se n'è andato Ah, è tornato Ma? Vuoi fightare? C'è altro team eh? Si, si, si Ma hanno finito di fightare Non so che stanno facendo No, ora fightano, sicuro Esatto È uno contro uno, mi so Vado, zi Ci provo Voi pure io Te lo fai, te lo fai Te lo fai, te lo fai Ma che non hai molti gold Infendi hai ground se riesci Rekin Bravo, Rek Bravissimo, Rek Sicuro che non c'è un altro? Si, si, sicuro Bravo, bravo Resta, resta Prendo le schede Restiamo Mi faccio 2 min Arriva Mi date un po' di colpi Dai ragazzi, ce l'ho Io non ho Coratto Oh, uno sotto di me Eh, di close, di close, di close Roccia L'ho sbombato Il primo Il primo Quello che sta per martellare Questa 29 Un HP Quello che sta con un HP No, non è lui, non è lui Quello è morto Arriva, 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 arriva Morto un altro Bravo Un altro Un HP Un HP Uno è scappato verso di noi A destra, a destra Guarda Rekinz Verso la città 58 Arrivano pure da sinistra, eh Da est Sì, sì Stanno fedendo qui sopra Ah, qui sopra, qui sopra Ma l'ha ucciso Ma l'ha ucciso, eh Quanto hanno scatto 116, uno Traccato Uno qua Due da me Ragazzi secondo me ci stiamo andando messi in una volta 49 e 36 No, no, no Andiamoci, andiamoci Rorto Morto uno, morto uno, sì sì Non ti preoccupare C'è un altro qui dentro C'è un altro qui dentro Vieni qua che ti spacco tutto quel cartello Sopra montagna, attenti Team intero credo che è dentro E' sopra di me, sopra di me, te lo faccio vedere Morto Sopra qua, raga Sopra qua, a destra Qua sopra Il team intero Stanno smartellando sopra, attenti Sopra di noi A me Ma questo è un problema L'industria 51 58 Sopra di me Eh, anch'io Sto andando Sto andando No, vabbè Mi allargo lo rack Non posso Stavo seguendo Se... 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 Io, io... Devo andare indietro ancora Ah... Ah... Eh... Posizione di merda Ci sono andati a mettere Porto di... Ah... quanto cazzo ci metti su martello? Che muoio? Ah... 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 Eh, raga, era una posizione di... Minchia Era proprio la... la peggior posizione dove potevamo andare a freddare proprio Eh, non so come fare ma Puoi già prendere le schede? Allora non stanno là se non torno indietro Stanno sulla mia schede tutti Ma... sono almeno quattro team eh No, sono due Sono tipo team probabilmente Senti? Anche se prendi le schede basta zi L'hanno visto, l'hanno visto Mettete un ping lontano Eh, non c'è lontano Qua, qua, qua tanto agli due, vai là Ok Salve a tutti quanti sto... camminando C'era un martello lo puoi tornare? Sì, ma secondo me pure il tuo Ma c'è un altro, ricordiamocelo Tutto, tutto, tutto allude Posso fare quattro splash per tutti Piedervi lo scudo Andiamo Allora, vieni qua e faccio lo splash per tutti Se manca zid Di nooo Anche io lo splash Eh, ho preso quattro splash Al mio ping blu c'era un martello Ok Lì dietro quella non c'è uno eh Cross, la cross Mi sa che c'è uno Si, si, si Ci ha visto Ah, c'è uno per lontano Tira uno, tira uno Bianchissimo Morto Un altro più lontano verso nord-est 48 96 140 Quattro Ma c'è un altro qua A sinistra c'è gente Quattro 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 White White Quello Quattro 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 Ragazzi posso dare un martello? Mi sono dimenticato No, no, ce l'abbiamo tutti Mi sa sai Spaccate i muri da dentro Spaccate i muri da dentro Siamo fuori 6 Lei vi voglio ricordare Spaccate i muri da dentro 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 Io andrei con i martelli Vai, andiamo sopra Sopra con i martelli Scenderemo uno all'altro Ok, White Non scendete Non scendete Morto uno Scendetemi Morto un altro Morto dentro Morto dentro qui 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 bianca Skin bianca dentro Morto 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 Ho caduto porco di Morto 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 Ho quattro splash come cure Uno che sta fuori sopra Mi serve una colpi l'arra Mi serve una colpi l'arra Mi serve una colpi l'arra Per fare il giro Ne ho Killato Ne ho 500 tini Nel bush Nel bush Ma eravamo su bush io Mi butto colpi l'arra Credo io Ma posso posso Facciamo uno nel bush Abbiamo qualcuno close raga Oh sopra sopra Di fronte Morto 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 A destra qua dietro Qua dietro qua dietro Arriva arriverò White 1 White 1 White 1 Quello che fa da white Ochi ochi siamo in mezzo a 2 team Morto morto Siamo in mezzo a 2 team Nel bush Nel bush è morto Nel bush è morto quasi No c'è un altro Ok Dentro la roccia ragazzi 29 Raga abbiamo la safe eh Sì sì Arrivano a riunio quartelli di fronte Dentro casa ci sono player Dentro casa di fronte a noi ci sono player Chi l'ha buttato questo? Io Quello sotto è sceso Dobbiamo andare là ragazzi Qualcuno è già andato qua la Qualcuno è già andato qua la Qualcuno è già andato qua la Quoi ti oppure 15 Bianchissimo Ci andiamo? Per me potete andare Io vi prendo qua l'angolo Se le shield dal mio lato Mi copro da qui Era white Era white 17 Non è white Non è white No no Fida fida È solo l'overshield che si carica Da bene da bene da bene Mi sono morto Gli altri sono sotto Raga Sì qua dentro Qua dentro Qua dentro Qua dentro questo base Alle scale sono te Sì sono 3 team Qua sotto qua sotto Qua sotto Tutte le kill dobbiamo prendere Qua sotto qua sotto Sto spaccando tutto Io spingo un po' C'è 9 Ci fa la capi con la Morto Sotto l'altro Sotto l'altro Sotto l'altro Sotto il love Morto L'importante è vincerla Sì sì Ah comunque abbiamo fatto 30 kill Cioè Hai fatto proprio merda Peccato ovviamente Che ci siamo molti due volte Oh bello Sotto l'altro Sotto l'altro Sotto l'altro Sotto l'altro